Io, poeta, che appartengo, come dice la follia, al popolo libero soprattutto per l'incoerenza e linguacciuto, che accarezza le orecchie dei babbei con ciance e favolette, venera l'amor proprio, adulazione, promettendo a sé immortalità. Ora perdo i capelli, così che anche la mia testa calva e biancheggiante sarà presa dall'aquila per sasso, come successe ad Eschilo, e sopra ci cadrà una tartaruga ingenua, convinta di poter volare e molto, molto dura. Dopotutto, le ferite il più delle volte guariscono. E il troppo sacrificio di un terreno poco solido non dà i risultati sperati. L'amore si estingue spesso per troppo amore. E la frivolezza non è più stupida della serietà. Guardati dalla santa sincerità, la lingua è metà dell'uomo. E non dare troppo facilmente la mano al primo che te la chiede, né altrettanto facilmente chiedere al primo che incontri. E ricordati che bisogna stare sempre dalla parte del povero, e che la ricerca della ricchezza superflua servirà solo a sognare cose superflue. Questo ho pensato nel